Questo amore nostro è una malinconia, calcolatore, fritto, sostimato, senza capriccio, senza pensieri e poter fare peccato. Noi camminiamo per la stessa via, forza perché sta in cielo destinato. Io faccio certo che sei sempre amico, tu sei sicuro che ti sto attaccato. E camminiamo, ma chi sa perché? Suovata e astrinta, senza mai pensare a questo amore che vuoi dire, cad'è? Non lontano poter ria ma stare, tu non dici se vuole riava te, io non pensassi a vuole riava sa. Grazie.